ragazzi, ed eccoci un nuovo video dove andremo a vedere il nostro nuovo fluffy slime. Io pensavo inizialmente che era giallo perché la scatola è gialla, ma quando si intravede è azzurrino. Vabbè, andiamo subito a vedere l'interno. Ah, l'ho usato poco fa. Mettiamolo azzurrino. Guardate che bello, avvicinatevi. Ha un po' di grumi perché non lo so perché, forse perché deve essere così, però è veramente stupendo. Guardate, si può fare tutto, certo. 3,50 €. Oggi sono andata in 4 edicola, nella quarta l'ho trovato ed è bellissimo. Ok, io vi consiglio di prenderlo, solo che dovete stare attenti perché se scade si sporca alla fine. È bello soffice. Facciamo una cosa, facciamolo cadere così. Andiamo giù. È bellissimo. Allora niente, vi consiglio di prenderlo. Poi nel prossimo video faremo la differenza tra lo slime fatto in casa, il fluffy, e quello comprato. Va bene ragazzi, a un prossimo video, ciao!